Nella vita ho imparato presto che una donna non deve mai guardare negli occhi un uomo. Quando si cammina da sole, per strada, tra la folla, si tengono gli occhi bassi. Si impara a evitare gli sguardi, a sorridere, ma mai troppo, ad avere uno sguardo fermo, ma mai troppo duro. Si impara un nuovo modo di camminare, in fretta, con la testa china. Fermarsi a osservare il paesaggio, rilassandosi e dimenticandosi di essere una donna non ci è concesso. Finché non ho incontrato te, e ho potuto essere me stessa, senza dover pensare a come camminare, a come guardare. Poi un giorno ho alzato lo sguardo, e tu hai creduto che ti stessi sfidando. Poi un giorno ho incontrato. Grazie.